E cosa aspetta stora qui non taglia stella e l'ora di Yuga. E l'ora Lampara. Parchi e l'ora di Zabianton. Allez, Yuga insieme. Saluti a tutti e contento, felice di ritrovarvi in Tavia Stella per due insieme ai Sabio Antoni e con le nostre squadre di stasera, con Fraterna Santa Croce di San Fiorenzo, con Julien, Agnolo Santo e Alexandre. Salute. Salute. Ah, pure ti sciacamana, eh? Sono timidi ce soir, non sono mica barchi. Due parole in Confraterna Santa Croce di San Fiorenzo. Allora, Confraterna è stata ricreata in 2008 e da poi già si impegna in parecchie attività, in un piano sociale, culturale, in regione di San Fiorenzo, ma di noi, al di là, in regione Nebiolinco, conta una trentina di confratelli e consorelle a poco presso. Ecco, e ti la giocare stasera contro la squadra l'Orsi Ribelli, Romain, Yves e Elisandro, salute. Salute. Penso che abbiamo capito ciò che sono l'Orsi Ribelli, due parole, Romain. Allora, infatti, l'Orsi Ribelli siamo un gruppo di sostenitori della Serie A, è un associo nato in 2002, in cui i nostri anziani hanno creato un gruppo. È un gruppo impegnato in vita sociale e culturale della città e cerchiamo 2 o 3 volte all'anno a fare serate per la gioventù. E quest'anno festeggiamo i nostri 15 anni, giungiamo a un spiazzamento in Clermont e chiamiamo tutto il mondo a venire qua a cantare con noi in Tribuna Vaita. Voilà. Quando ci sono gli scontri qui in Naiaccio. Naiaccio, potete anche venire. Quando li sono in altro, poco viaggio. Venite con noi. Di sicuro. Ma stasera io non posso mica bene con voi, mi sono visto tu in turchino e bianco. No, tanto fa. Non faccio in onda. No, vi imprestaremo una vesta. Ma allora vabbè. E una sciarpa. Ma d'abitudine io so piuttosto, pas di tutto, un turchino e rosso. Mostretici i vostri colori. È una sciarpa. Di l'Orsi Ribelli, nato in 2002. A ringraziarvi di essere con noi, di giocare con noi e di giocare anche Messa Biantona a me. Patrizia, che ti saluta. Buonasera. Buonasera a tutti. Dunque, tanto si parlerà appena di ballo, bilaremo, eh? Allez, giochiamo a raffica. Fa giocare a raffica, è semplice, ci vuole rispondere il più presto possibile. Ascoltate la domanda, picchiate non tu fondo, il primo che picchia è lui che risponde. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Prima domanda, ascoltate bene. Chi fiume si lampa in mare in calvi? Chi fiume si lampa in mare in calvi? Lo stregone? Lo stregone? No. Era Rigarella. Rigarella. Lo sappiate mica? Yeah. Ah bon. Allora perché non avete mica Troppo derdi. Ah, d'accordo. Un'altra domanda. In un Santa Croce greco, quale è l'ultima lettera? Dans l'alphabet grec, quelle est la dernière lettre? Il faut avoir fait grec, hein? Et ou non? Allora di Giaula. Allez, Allora, l'alpha e... L'omega. l'alfa e l'omega. Belle réflexion, risposta una. Quattro lettere Gisidro ande su Santa Croce grego. Dopo se lettere guidi beraghi si ritrovano spesso unde matematiche o unde parole come lambda, admettiamo. Perché così no, se contate in Unde matematiche alisciva e come greco. gamma, pidete. Bon, Questa roba qui. bon, tutte le case in cui l'omega avete preso 20 punti. Terza domanda. Rosazia, Usalice, Pastricciola o Azzanna, in che regione so? Cruzino. Risposta una.
Chi inglese ha guarantuso quarto giro di Francia a bicicletta di luglio di 2017. Pas Chris Froome. Chris Froome. Qui ci sono i sportivi? Chris Froome, risposta buona. E dopo a 40 anni un giro in Italia. L'ultima domanda, come si chiamava la moglie di San Piero Corso? La confraterna. Vanina Dornano. Vanina Dornano, risposta buona. Chi si sa che ha finito strangolata dai mani di San Piero. E semi a parità 40 punti, bravi. Si comincia bene. Allez, continuiamo ancora a varia via. A varia via, una domanda e tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio tre proposte. Rispondete bene, così pigliate i 20 punti. E se vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E ora cominciamo giocando ancora con fraterna Santa Croce di San Fiorenzo. Prima domanda e proposte di Patrizia. In che paese è a Casa di Buetti, che rende omaggio a Peppo Vlori e a Pampagiolo di la quale tra Reno, Ota o Galeria? Galeria. Galeria. Senza riflettere, No, non c'è bisogno, Galeria, risposta buona. Capita? Di un'anziana scuola primaria che aggrota dunque sul locale dedicato ai due grandi guida, Pampagiolo e Peppo Vlori. Parliamo di sport, ma mica di ballo, No. Ma sport quantunque. Chi pratica No, sportiva si trova in una saga Harry Potter tra Allora, tra Amish, Purlish o Quidditch? Ma che... Quidditch? Devi stare si può dire Poischiche aussi, ma ci firmeremo un Quidditch, risposta buona. E in Deuville si vede come gli yoga non si mettono tanto spazio, le sono 7 giocatori a squadra e lottano così. E hanno creato una federazione per giocare a Quidditch, c'è anche un campionato di mondo, l'hanno fatto. Ma come fa? E corre neanche un bastone. Un buon nemico, ma un bastone. Si può fare di mettere un motore in una spazzola? No, senza motore, corre neanche un ci bastone. pensa. No, esiste un Quidditch. Enfin, faut bien que jeunesse se passe. Terza domanda di varia via. Chi battaglia della Seconda Guerra Mondiale è stata messa in scena da Christopher Nolan in un film di stesso nome uscito nell'estate di 2017? Allora, tra Stalingrad, El Alamein o Dunkerque? E Dunkerque. Dunkerque. Donc è stato un blockbuster, come li dice noi, super production di Christopher Nolan. Risposta buona. E arriverci di Dunkerque che lo mette in scena su film. Al principio della Seconda Guerra Mondiale. L'ultima domanda di varia via. Q.M. Césaire, a chi resistente corso rende omaggio al disco di Aviletta Danse, Mémoire, Danse? Allora, tra Daniele Casanova, Gianni Goli o Arthur Giovoni? Daniele Casanova, Gianni Goli, Arthur Giovoni. Dernier album di Aviletta, Danse, Mémoire, Danse. È sortito poco fa, è uscito poco fa. A Aimé Césaire e a Daniel Casanova. Daniela Casanova. No, dirà Giovanni Nicoli. Giovanni Nigoli. Si trovano testi di Aimé Césaire, di Joan Terramuro, che in questo disco. Bon, vi siete persi un'epoca di punti, Ma quantunque avete 40 punti e la fare non sono ancora fatte, anche se l'Italia 100 punti in testa per ora
la confraterna Santa Croce. Allez, giochiamo a trappola. E trappole, se domande preparati dai nostri candidati. Allora, l'occasione di farsi parchi mica a 60 punti. Perché se li rispondono bene, pigliano i 40 punti. Se li si sbagli, pigliati poi 20 punti. Allora, avete capito che li sono sostenitori di la CA? Dunque, mi parla di La Ballò. sera. Di Ballò, della CA e di Ballò. Allora, il 18 febbraio di 1968, in due si è giocata partita di Ballò di Coppa di Francia tra il GFCA e la CA. Era il 18 febbraio di 1968. Coppa di Francia di Ballò tra il GFCA e la CA. Dove si è giocato questo match qui? Scontro. No. Rispondo questo dove no, mais... GFCA, ACA. Corti. Pourquoi mon corti? Un corti, perché? No, così perché ci rispondi a cosa? Terra neutro. Sì, no, GFCA, CA, si poteva pensare, no, è stato giocato in uno stato di GFCA o in uno stato della CA, perché mica, o stato Jean-Louis, un po' più anziano, ma no, è stato giocato a... Parc des Princes. Au Parc des Princes. Vabbè. Perché au Parc des Princes, sapete o no? No. No? Bien perché all'epoca tutti gli scontri dovevano giocarsi né in de uno né in dell'altro, quoi, sur terrain neutre, come on dit. E match aller, lo scontro si era giocato in Marsiglia, dunque. Boh, vi siete ripigliati 20 punti comunque. Puoi essere giocato in corti, ha ragione. Posso dire un terreno neutro. Mais si soliti in continenti, no, mais à côté, c'est à côté. Ça, combien? À 60 km? No, c'est à côté. E 2 ore all'epoca per quella in corte. Parliamo di storia allora. In 1943 a Corsica è stata liberata il 9 settembre, il 29 settembre o il 4 ottobre. 9. Non, Ajaccio, c'est La libération de la Corse. C'est Ajaccio le 9. 9 septembre, 29 septembre, 4 octobre. Je suis pas sûr. Je sais pas Ajaccio, c'est le 9. Mais toute la course. Le 9, non. Ajaccio, c'est le 9. Hein. Ça va être la semaine prochaine. Oui. Non, on n'a rien entendu. Ah, ça y est, on a eu le jour là, au général. Non. Ah oui. Où ça? C'est Ajaccio, ça. Ah, vas-y. Je crois que c'est plutôt... Chi mi fin dice du allora? Un noi, un 29 o un 4? Puoi rispondere a Roma. Mica romane perché io... Un 9 Ajaccio. Ma dimmi un 9 allora. Mi dite? Un 9. Un 9. Il vostro ragionamento era vero. Il 9 settembre è cominciata l'operazione di liberazione, cominciando da Ajaccio, di sicuro, e poi dopo si è continuata e si è firmata il 9 di ottobre in Bastiglia. Dunque la liberazione di accordi, il 4 ottobre, dunque in Bastiglia. Ma un ragionamento era proprio bene. Dunque avete ripigliato 20 punti. Allora, dopo... se sei trappole, siete in testa con 120 punti e siete giusti in daretto con 60 punti. Ma attenti, e la giocava o sciappacapo. E anche un sciappacapo potete pigliare d'un colpo 60 punti. Al primo indizio. Risponditi bene, 60 punti. Vi daremo altri indizi per trovare su sciappacapo e cacceremo 10 punti a ogni indizio. Dunque, allora, se avete un'idea, pitié, fate una proposta e vi potete sbagliare. Ascoltate il primo indizio di Patrizia. Allora, non si è conosciuto in Francia a quantunque straziato. In questo mezzo, per farsi un nome, ci do ovviato. Allora, è aggiubiato a casata di mamma. Tino Rossi. Tino Rossi. No. Tino Rossi. No, non è mica Tino Rossi. Attenti, per 50 punti. Abbiamo parlato di mamma, giusto appunto.
Dunque, mamma Corsica mi ha accompagnato fino all'Eurovisione, tanto hanno principiato i fiori a spanarsi. Patrick Fiori. L'amico Patrick Fiori. La Uiade. Eh oui. Il se fait voler. Ma trop tard. Ça, l'arbitre, il y est pour rien, là. Hein. Même là, on va se faire voler. Non, ils étaient plus rapides sur le flanc gauche. Ah, ils ont débordé, Ouais, ils ont voilà. tiré, ils ont marqué. Patrick Fiori, risposta una. Allora, aggiunte sull'amico Patrick Fiori, lo conosci personalmente? No, ha detto che Ah, l'amico, yeah, è corso, eh? Dunque, Patrick Fiori, che non conosciamo tutti l'amico di un nostro amico, è nato Shushayan, dunque, Uabu Shushayan, e sappiato dunque a casa da Yamam e capita chi si pronuncia più facilmente, poi di una bella casata, Fiori. Dunque, ha partecipato all'Eurovision in 1993, così che lo si è fatto conoscere, con la canzone di François Valéry, e poi dopo si sa che ha cantato Notre-Dame de Paris. Chi si può dire di noi, bon, sappiamo di noi che tutto il mondo sa che l'ha fatto su disco mezzo, ha portato il suo progetto, ha invitato nei pochi cantarini corsi a cantare con artisti francesi, un disco che ha avuto un successo tremendo. Dunque, Patrick dunque, continua a sostrare così con progetti sempre originali, diremo. Ecco, è così anche Patrick Fiori, vi siete presi 50 punti comunque. C'est pas un disque d'or, mais presque. Siete in testa anche 170 punti, 60 punti, giusto da reto, non su di giocare a Gata Cega. Allora, per giocare a Gata Cega ci vuole ascoltare un po' di ritagli di musica, di canzoni, trovate il titolo di una canzone. D'accordo? E date un nome di quello o quella che canta. Così pigliate 10 punti. Se vi sbagliate, vi facciamo 10 punti e regaliamo un'altra squadra. Ma, boh, se posso dare un mio avviso, on è mal barré. Ma proviamo quantunque. Ascoltate il primo ritaglio. Angiolo Santo. allora, il gruppo di Europe, The Final Countdown. The Final Countdown au groupe Europe. Bienvenue dans les années 80, c'est le retour. Risposta a voi, ma pezzo capo. Tanto non so ciò che lo mi passa in capo, ma boh. Uber du sto capo. Allez, la canzone a corsa, ascoltate. Vabbè, laisse-moi écouter avant, non? Hanno pigliati i primi. Bon, avete riconosciuto il partigiano e i diamadialesi. i chiamadialesi, partigiani. Risposta buona. Bon, non c'è più pressione, Dico che non dico un'onda, Ma quantunque, 2 o 3 buts en fin de partie par chimica. Bon. Questa qui è per voi, allez. Quoi? Il titolo di un film, allez. No. Conoscete Goran? Goran, conoscete? Quale? Goran. Goran Bregovic. Ovvio, vai. No, ma proprio così. Allez, Le temps des gitans. le temps des gitans, risposta una. Bon. Questa qui la conoscete. Allez. Voilà. Ascoltate. Verdicenti e spenserati hanno un nome e si illumina, bello come Aspettate una seconda. Le Cantadore la Cantadore chi è? Antonio Giosi. Antonio Giosi. E il titolo? per campa un'ora
Da cantava, da che una stundetta. Antonio, mi piace un ripillo. No, Ste. io uso tempo, vuole cantare tutta la canzone. Un core mica, Elu, eh? No? Non mica pensato. Elu un core mica. Dunque, Ma, corri. corri. Non corre mica, ma Ma è là. qual è chi corre? Della canzone? Ah, zide? Lina. Voilà. Allora, il titolo. Corri, Corre Corri a Didelina. Oh, Oh, dite lì. Zidelina. E Ecco. basta. Anche sai, la Emi. E allora? Pas se faire bouger. Bon, allez, un'ultima per piacere. Julien Clerc, Attenti. avec mon cœur de rocker. Cœur de rocker, Julien Clerc, Et alors Stone. Cœur de rocker, sur la fin, au retour en force de l'Orsi Rivé. C'est bien, non, c'est bien. Il y en a 3 qui chantent, on peut les applaudir. C'era un fan club di Julien Clerc con noi stasera, ringraziavi. Bon, avete capito, hein? Il aurait fallu un temps additionnel pour revenir un peu plus. Même 2 ou I 3. nostri sapientoni di stasera contro l'Orsi Ribelli so a confraterna Santa Croce di San Fiorenzi bravi. Sono appena faticato stasera, allora bon, è tempo di chiudere l'affare, ma non su regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilu amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Vi piace noi Sabientoni? Allora venite a giocare con noi, sabientoni.tv o allora nella pagina di Facebook. Voglio ringraziare il pubblico di stasera, ben intese 2 squadre di Sapientoni, a me Patrizia. Buonasera, grazie a tutti. Bravi. Da qui una stundetta l'informazione non ta via Stella, noi ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao!